Bonjour mesdames et messieurs et bienvenue à Perspective. Je suis Francis Denis. C'est définitivement le conflit en Syrie qui a attiré l'attention aujourd'hui puisque l'organisme Caritas Internationalis relançait sa campagne « Syrie, la paix est possible ». Cette campagne a reçu un appui important aujourd'hui alors que le pape François prenait l'initiative d'envoyer un message vidéo affirmant haut et fort son soutien à l'organisme de charité catholique. Unissons nos forces à tous les niveaux pour rendre la paix possible dans notre bien-aimée Syrie, a-t-il affirmé. Écoutez. Cosa che rattrista molto il mio cuore, la guerra in Siria, oramai entrata nel suo quinto anno. È una situazione di indicibile sofferenza di cui è vittima il popolo siriano, costretto a sopravvivere sotto le bombe o a trovare vie di fughe verso altri paesi o zone della Siria meno dilaniate dalla guerra, lasciare le loro case, tutto. Penso anche alle comunità cristiane, a cui va tutto il mio sostegno a causa delle discriminazioni che devono sopportare. Ecco, desidero rivolgermi a tutti i fedeli e a coloro i quali sono impegnati con Caritas nella costruzione di una società più giusta. Mentre il popolo soffre, incredibili quantità di denaro vengono spese per fornire le armi ai combattenti. E alcuni dei paesi fornitori di queste armi sono anche fra quelli che parlano di pace. Come si può credere a chi con la mano destra ti accarezza e con la sinistra ti colpisce? Incoraggio tutti, adulti e giovani, a vivere con entusiasmo quest'anno della misericordia per vincere l'indifferenza e proclamare con forza che la pace in Siria è possibile. La pace in Siria è possibile. Toujours en lien avec cette campagne pour mettre fin aux hostilités en Syrie, aujourd'hui était également lancé un vidéo-message, cette fois-ci du cardinal Luis Antonio Tagle, président de Caritas Internationalis, dans le but de sensibiliser les différents acteurs à la valeur de la vie humaine, si souvent négligée lors des conflits armés. Écoutons un extrait de ce vidéo. So in the name of these people, especially the children, we're appealing to the international community, appealing to leaders, political leaders, business leaders, military leaders. Can we please look at human beings who are the casualties, even those who are alive. Maybe those who are alive are bearing the consequences of these conflicts, to an extent that we could not imagine. And so in their names, we're appealing to everyone. Can we, in a concerted effort, work for peace in Syria? But we also are asking for emotional, spiritual aid. There is hope. There is hope left. We should not give up on hope. I saw a lot of suffering, but I also saw a lot of human dignity in the people who are suffering. And I've seen a lot of altruism, the capacity to die to self and to put the needs of others before one's needs. And I think the world has the secret of peace and reconciliation in these people. And we need to elevate those gifts to the international level. Notez en terminant que Caritas lance aujourd'hui un nouveau site web dédié à cette campagne « Syrie, la paix est possible ». Vous pouvez le consulter à l'adresse qui apparaît à l'écran. Voilà, c'est tout pour aujourd'hui. Merci d'avoir été des nôtres. À la prochaine!